Apri una strada, vai, e io ti seguo qua, faccio un pezzo di questa roba. Imo, scomonati, bravo, apri l'ovano con il cuore, testa di un occhio, bravo, Imo, dai, dai, bravo. Imo, scomonati, bravo, Imo, dai, bravo, Imo, dai, bravo. Imo, scomonati, bravo, Imo, dai, bravo, Imo, dai, bravo. Sì, bravo, guardate l'arico, bravo, guardate l'arico, bravo. Sì, bravo, guardate l'arico. Vieni a mezzo! Vieni! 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 Andiamo! Vieni! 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 Sei uno di qui o sei anche tu straniero? Vieni da un'altra città ma non sono stranieri in questi luoghi. Sai dirci a chi apparteneva questo castello? C'è ancora qualcuno che abita lassù? Quella era la casa dei miei padri. Molto tempo fa i miei antenati regnavano su queste terre. E allora? Irredibile! Povero pollo! È vero, ha chiuso l'occhi! Oh! Oh! Ecco tu! Sta male! Un dottore! Aspettatelo lontano dal fuoco! Chiamate un dottore! Prego! Tenetegli i piedi più alti della testa! Guardagli! Un po' d'acqua! Non avete dei sali? Un concetto dell'aceto! Io ho visto che era molto pallido! Dovresti portarlo fuori però! Prendi un piccolo d'acqua! Buttaglielo sulla faccia! Signore, faccia un bel respiro! Chissà! innezz … Che le pastighe… Chissà! Chiado diritto asilo E tu chi sei? Il fante di coppe? No So Cirifischio E quella fisside è tua? Beh Siccome quando mamma è morta Lascia tutta la chiesa Io mi sono ripreso la roba mia Ti sei riserciato? La nuit n'est jamais si longue Qu'elle n'atteigne l'aurore Je vais mieux Grâce a la tisane du Myrius Non, c'est la croix Du Bonne Loi Medicina a un limite Cette croix est la sagesse de l'église Gardienne des rois chrétiens Je veux me confesser immédiatement Sortez tous Laissez-moi seul Le pêcheur avec son confesseur Honey A game played by a disillusioned romantic Or has the game captured its player In a madness of his own making From director Marco Bellocchio Henry IV A game played by a disillusioned mansion Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.